Spettacolo Matrimoni 2023. Gli abiti da sposa da copiare in celebrità. Foto il cantante veneziano songwriter. Che ha detto sì. Lo voglio il 29 giugno in Umbria. Ha incantato i fan con un look non tradizionale. Rocca e femmina. Proprio come lei. Trend bridale a parte. Tutte le spose. Anche quelle famose. Per il loro giorno speciale. Prova a combinare la tradizione. Il romanticismo e lo stile personale. Ecco le foto dei più bei vestiti bianchi delle celebrità della nostra casa internazionale. Un carrello di ispirazioni indispensabili per tutte le spose per essere di Vittoria Romagnuolo. Abito corto lungo a maniche. Senza scollatura e arricchiti con cristalli che ricordano il design floreale del pizzo. Molto prezioso. Con il quale è stato confezionato. Annalisa è incantevole a Dolce Gabbana il giorno del suo matrimonio con Francesco Muglia. Sposata Umbria con una cerimonia religiosa molto privata. Il cantante songwriter che per il giorno delle promesse non ha rinunciato al suo stile romantico e. La roccia ha completato il mini dress bianco con pompa in tessuto e con l'altopiano. L'acconciatura è una coda di cavallo Naomi Watts. Che ha sposato sorprendentemente il suo partner e collega Billy Crudup. Ha mostrato l'aspetto del suo giorno di nozze su Instagram con il quale è stato immortalato dai. Fotografi intorno a New York. L'attrice ha optato per una creazione sofisticata di Oscar de la Renta, allace Guipayer Gumarsi Gunt. Piuma ampia spallacci e scollatura quadrata. Lungo fino alla caviglia. Con occhiali da sole crema bouquet piccolo e raffinato. L'attrice è chic senza sforzo.